Iron Maiden neomelodici, ascoltali anche tu. E allora siamo qui in compagnia di Bruce Dickinson, il cantante degli Iron Maiden, ma anche il pilota di Formula 1, di aerei di Formula 1, ciclista, infermiere, pescatore di sgombri, insomma un po' di tutto fai, vero Bruce? Allora come è iniziata questa storia qui, diciamo di questa curiosità? Trovavo a Napoli, si convegno di ufologia, ci sono io appassionato di ufologia, mi piace vedere cose da mare, di stimolante, va. Io le sono vicino, dicevo che cosa, magari a un certo punto un carretto mi pare, con la musica. Tutto è iniziato quando è tornato dalla vacanza, era stato in Italia, mi pare a Napoli, sì, era stato a Napoli. E detto, no, era strano. Allora Steve il cantassista degli Iron Maiden, rivela anche a voi che ci state guardando la misteriosa combinazione del caso, il destino che ha creato il blues neomelodico, vero? Sì. Com'è nata questa situazione? E lo vedi? Si nascondeva. Cioè, adesso che cuffiette che sentiva Walkman, addirittura il vecchio Walkman. Capisci che sentiva la canzone e canticchiava. Poi ci si sente, ma dobbiamo fare il pezzo del nuovo album. E lui fa, come? Secondo me devi avere anche un po' di pazienza ormai con Bruce, ormai è nella terza età, ci deve andare diciamo all'age. Sì, io avevo pazienza, però il Dunga si fissa e non ci può fare niente. E canticchiava una canzone strana, ma non è serio, mi pare si chiama, una canzone di chiesa, ma non lo so, era una canzone con una melodia particolare. Una serie santa che E la cosa mi ha colpito perché c'era questa canzone, una serie Santa Chiara, ma una cosa pazzesca, perché mi piaceva, era una che mi pigliava da dentro, quel giorno io mi incominciavo perché mi sono emozionato assai. Certo, è una cosa molto emozionante, ma io vedo che sei un gran romantico, vero? Anche se certo ci sono altre canzoni, pure che so, Sole mio, le solite canzoni classiche, però non essere Santa Chiara c'è un pathos che io... Arrivato in città punto, voleva cambiare nome alla casa discografica. La voleva chiamare Golfo di Liverpool, dove il mare luccica. Ma, questo è piccino il mare luccica. Liverpool non è che luccica.